Il Veneto guarda al giallo per l'ennesima tornata, ma in Italia le cose non vanno così bene. Il coronavirus sta tornando a far la voce grossa in molte regioni, come ricorda anche il presidente Luca Zaia. Guardate, la situazione nazionale non è per nulla rosea. Io sono molto preoccupato dell'evoluzione della situazione nazionale. All'estero poi le cose vanno anche peggio, con lockdown diffusi e ripetuti. La Germania ha già fatto forse è il suo secondo grande lockdown, la Francia è il secondo grande lockdown, la Gran Bretagna è il terzo lockdown. Quindi in un contesto come questo non vorrei che qualcuno pensasse che il Veneto possa restare all'infinito un'isola felice. Quindi veramente la mia preghiera, nell'attesa di vedere quali saranno le decisioni, senza creare allarmismi, è veramente di essere prudenti. Nel mirino c'è la scadenza, ormai imminente, del DPCM in vigore. Noi dovremo assolutamente fare una prima riunione tra presidenti di regione nelle prossime ore. E penso che sia fondamentale poi prepararsi, perché voglio ricordare che scade il DPCM il 5 marzo.